A MORTI A MORTI Quando di la morte veni l'Ura, pur si usò tambuto e l'igno in Uci, Iglia ricivi a stessa sepoltura, e cinnari come all'atri si riduci. Pecchintosto mondo di la veritati, non ci sonno no deboli e no forti, Non ci sonno di diuni e non barrati, gli asimo tutti uguali, simo morti. A MORTI A MORTI A MORTI A MORTI